Il mare, lo squalo, l'oceano, il lungomare, la barca, la riva del mare. Il catamarano, la vongola, la costa, il frigorifero, il corallo, il granchio. Le correnti, l'immersione, il molo. La duna, le pinne, il pesce. La pesca, il gabbiano, il cappello, il gelato. L'isola, la meduse, le alghe. Il giubbotto di salvataggio, il soccorritore, le cozze. La palma, il pellicano, il molo. La barriera corallina. Rilassarsi. La barca a vela. La sabbia. I sandali. Il castello di sabbia. Le immersioni. La nave. La costa. Lo snorkeling. Le stelle marine. Il sole. Prendere il sole. Scottature da sole. Occhiali da sole. La crema solare. Il surf. La tavola da surf. Nuotare. L'abbronzante. Il telo da spiaggia. Il viaggio. Il costume da bagno. L'ombrellone. Sott'acqua. Le vacanze. La pallavolo. L'acqua. La bottiglia d'acqua. Le onde. Lo yacht. L'atletismo. Il pattinaggio. Il calcio. Il football americano. L'occhi. Andare a cavallo. I giocatori. L'allenatore. Il lozio. La sfida. Il fuorigioco. Le prestazioni. La lega. La disciplina. Il nuoto. L'atleta. La lotta. Divertente. Il movimento. L'intattenimento. Il judo. L'esercizio dinamico. Il club. Lo sci. Il motociclismo. Sportività. Il dilettante. Il paralimpico. Il concorrente. La caccia. Il gol. Lo sport di contatto. L'allenamento. La pallavolo. Veloce. Riprendere. Tiro con l'arco. Arti marziali miste. Il combattimento. Le notizie. Il golf. La linea. L'espulsione. Wingsurf. Wingsurf. Il tennis. La partita. La competizione. Lo skateboard. La corsa. La squadra. Il ciclismo. Palestra. Il campione. Il campionato. L'arbitro. L'abilità. La ginnastica. L'esercizio fisico. Il pallacanestro. L'allenamento. Attivo. La salute. Vita sana. Il fisico. Il pallacanestro. La difesa. Lo sport. Il cricket. Il baseball. L'associazione. Lo snowboard. Lo sport sulla neve. I muscoli. Lo spettatore. La tavola da surf. Il calciatore. La stagione. La camminata. La giornata sportiva. Le corse di cavalli. Lo sport estremo. Lo sport all'aperto. L'immersione. La mountain bike. Lo yoga. Gli scacchi. La lotta. Il ciclismo. La ricerca di talenti. La pallanuoto. La boxe. Gli sport invernali. L'evento. Correre. Il pattinaggio su ghiaccio. Il pattinaggio a rotelle. L'attività fisica. Il badminton. Il torneo. La corsa. Le olimpiadi. Il direttore. Il jogging. Il fallo. L'equitazione. Canottaggio. Lo zaino in spalla. Il passaggio. La racchetta. Il surf. L'uomo a uomo. Il sollevamento pesi. Le scommesse sportive. Lo zaino in spalla. Le scarpe. Il rifugio. Il camping. Il camper. Il falò. Il campeggio. La roulotte. La bussola. La lanterna. La foresta. L'attrezzatura. La macca. La camminata. Il rifugio. L'insetto. L'insetticida. Il lago. La lanterna. La mappa. La notte. La montagna. Il parco nazionale. La natura. L'aria aperta. Il parco. La strada. La corda. Il paesaggio. Il sacco a pelo. Le stelle. Il parco statale. La tenda. Gli alberi. La fauna. Vita selvatica. La casa. L'hotel. L'aeroporto. L'anfiteatro. Il blocco di appartamenti. La chiesa. Il cinema. Il garage. L'acquedotto. L'acquedotto. L'arco. L'arena. La sala delle assemblee. Il corallo. La caserma. La casa sulla spiaggia. La pista da bowling. Il ponte. L'edificio. Il bungalow. Il bunker. Il rifugio. Il campidoglio. Il castello. La catacomba. La cattedrale. Lo chalet. La cappella. Il consiglio comunale. La scuola. Il complesso. La sala da concerto. Il tribunale. Il magazzino. La casa unifamiliare. Il molo. La cupola. Il duplex. L'ambasciata. Il padiglione espositivo. La fattoria. La fattoria. Il casale. Il molo. La stazione dei pompieri. Il forte. La fortezza. La galleria. La stazione di servizio. La serra. La serra. La serra. La stanza. La sede centrale. La casa L'ospedale Il rifugio La prigione Il laboratorio La biblioteca Il faro La capanna di legno Il centro commerciale Il palazzo Il mercato Il mausoleo La sala riunioni Il monastero Il monumento La moschea Il motel Il museo Una centrale nucleare La casa di riposo L'osservatorio L'opera Il palazzo Il parcheggio Il parlamento Piano La stazione di polizia L'ufficio postale L'ufficio postale La centrale elettrica La centrale elettrica Il ranch La raffineria La raffineria La residenza Il ristorante La scuola La scuola Il capannone Il capannone Il rifugio Il centro commerciale Il santuario Il grattacielo Il grattacielo La scuderia Lo stadio La stazione Il negozio Il magazzino La struttura Il supermercato Il tempio Il tempio La tenda Il terminal Il teatro La tomba La torre La casa L'albero L'università La villa Il magazzino L'officina Il bagno La vasca La vasca da bagno La camera L'aria condizionata Gli elettrodomestichi La soffitta La soffitta La porta posteriore Il patio posteriore Il barbecue Il seminterrato La camera La camera Le persiane Lo scopettone Lo scopettone Il letto a castello Il tappeto Il tappeto Il tetto Il tetto Il cammino L'armadietto L'asciugatrice L'asciugatrice Il campanello Il campanello La maniglia della porta L'asciugacapelli L'asciugacapelli Il raccoglitore di polvere La spina di alimentazione L'ingresso L'ingresso Il ventilatore Il rubinetto Il pavimento La fondazione Il telaio I mobili Il garage La pattumiera Il capannone La porta Il passaggio La casa Il tubo flessibile La casa Le chiavi La scala La lampada La lavanderia Il tosaerba Il tosaerba La biblioteca L'interruttore La serratura La serratura La cassetta della posta Lo specchio Lo specchio Il mop Il soggiorno Il soggiorno L'impianto idraulico La piscina La piscina La piscina La ringhiera Il tetto Il tetto La camera I mobili I mobili La doccia Il lavello Il lavello La scala Il piano superiore L'aspirapolvere L'aspirapolvere La parete Lo scaldabagno La finestra La cucina La moca Il colino Il libro di cucina Il bancone La tazza Le posate Il tagliere Il piatto La lavastoviglie L'impasto Il cibo La forchetta Il congelatore La friggitrice La padella Il sacco della spazzatura Il bicchiere Il bicchiere per l'acqua La piastra La griglia Il macinino Il secchio per il ghiaccio La caraffa Lo spremiagrumi La teiera Il coltello La fila coltelli Gli avanzi Il coperchio Marinare Il misurino Il frullatore Il microonde Lo stampo Lo stampo La tazza Il tovagliolo Il forno Il tagliapizza Il tagliapizza Le sacchetti di plastica L'involucro di plastica La pentola La pentola La pentola a pressione La pentola a pressione La ricetta Il frigorifero Lo spiedo La saliera Il lavello Il sapone La spatola Le spezie La spugna Il cucchiaio Il fornello La tavola La tovaglia Il termometro Il cronometro Il tostapane Il vassoio Gli utensili L'inverno La primavera L'estate L'autunno L'aria L'inquinamento L'atmosfera L'aurora boreale La valanga Il barometro La biosfera La bufera di neve La brezza Il clima La nuvola Il freddo La condensazione Il ciclone 20 gradi La rugiada L'acquazzone La siccità Il secco L'evaporazione L'inondazione La nebbia Le previsioni Le previsioni Congelare L'effetto serra Il calore L'ondata L'ondata di calore L'umidità L'uragano Il ghiaccio I fulmini La meteorologia L'ozono L'ozono Il clima polare Le precipitazioni La pressione La pressione Il radar La radiazione solare La pioggia L'arcobaleno La tempesta di sabbia Il cielo Il cielo La neve La nevicata Il fiocco di neve Il vapore La tempesta L'alba Il tramonto La temperatura Termico Il termometro Il tuono La tempesta Il tornado Il tropicale Il tifone Il calore Il calore Il tempo Il vento Impegno Affetto Piacevole Benevolenza Coraggio Curare Pulizia Compassione Preoccupazione Preoccupazione Fiducia Considerazione Conformità Cooperazione Cooperazione Coraggio Coraggio Cortesia Creatività Curiosità Determinazione Determinazione Devozione Dignità Dignità Diligenza La disciplina La disciplina Dovere Dovere Entusiasmo Eccellenza Eccellenza Fedeltà Concentrazione Concentrazione Perdono Forza Forza D'animo Gentilezza Frugalità Generosità Generosità Gentilezza Buona Gratitudine Onestà Onorevole Onestà Onorevole Umanità Umanità Umiltà Umorismo Idealismo Imparzialità Innocenza Integrità Intelligenza Gioia Giustizia Gentilezza Amore Fedeltà Misericordia Moderazione Modestia Nobiltà Obbedienza Pazienza Pace Perseveranza Persistenza Purezza Volontà Affidabilità Resilienza Rispetto Responsabilità Autodisciplina Semplicità Semplicità Sincerità Forza Forza Simpatia Tolleranza Toleranza Durezza Fiducia Veridicità Veridicità Virtuoso Virtuoso Saggezza L'aperitivo L'aperitivo Diario Perfetto La candela Il cassiere La sedia Carica Lo chef I condimenti Cucinare Le posate Il dessert La cena Il piatto La lavastoviglie Il cibo La forchetta Il bicchiere Il gourmet I cubetti di ghiaccio Gli ingredienti La cucina Il coltello Il pranzo Il direttore Il pasto Il menù Il tovagliolo L'ordine La festa La riserva Il ristorante La salsa I frutti I frutti Il cucchiaio La tavola La tovaglia La mancia Il cameriere Il de Il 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 Da Il Il Grazie a tutti